lieto e fortunato giorno, che posto fine agli amorosi affanni del nostro semineo. Cantiam, pastori, si soavi accenti, che sian degni d'Orfeo nostri consenti. Voci fatta e pietosa, alma già si sdegnosa, della belle Euridice. Oggi fatto e felice Orfeo nel sentirei, per cui già tanto per queste selve sospirato e pianto. Dunque insieme e fortunato giorno, ha posto fine agli amorosi affanni del nostro semineo. Cantiam, pastori, in si soavi accenti, che siam degni d'Orfeo nostri concenti. Hold on.
suor della famosa cedra, non puoi se con ciò che rimane oggi sia testimon e giorni qualche indietro con sol chiedetti a Celsita del mondo e degna fore di lui che l'universo affera, sol che tutto circondia e tutto miri, agli stellanti giri, dimmi, vedesti mai di me più lieto e fortunato amante? Fu ben felice il giorno mio ben e via ti vidi, e più felice l'ora che per te sospirai, poiché il mio sospirar tu sospirasti. Felicissimo è tutto che la candida mano degno di pura fede a me porgesti. Se tanti cuori avessi quanto occhi ce ne servo e quante chiome a questi colli a me di verde maggio, tutti quei mi sarrieno e travocanti di quei piacer oggi mi fa contento. Io non dirò qual sia il tuo gioia, dal ciel ciò che non incontra
giusto e ben che devoti gli offriamo incensi e voti. Dunque al tempio ciascun rivolga i passi a pregar lui nella cui destra il mondo che lungamente il nostro ben conservi. Thank you.
me sol a te beate per cui sogni e notti e giorno ecco pur che voi ritorno ecco pur che voi ritorno mia raga se ne letta l'ombra Orfeo di quei fatti perché il coca di raggi Febo dal cielo saetta su quell'erba s'asconda così anzi e in vanno s'asconda voce suoni al mormorir del notte Questa tratua d'ormo oggi se va giorume suavente ha per costume di star lieto soggiorno. Qui pandio de pastori dolcemente suoi sventurati amori qui le nappe vettuose schiera sempre fiorita con le candide dita e arrivi nel prato
segui pur col plen traurato da dolci raria in si beato giorno. Chiamando Orfeo, Orfeo.
queste braccia. Sole.
partita in sul fiorire.
Si paghi almeno al cor,
te, mio lume, speranza, speranza, unico bene degli afflitti mortali. Omai son giunto a questi mesti e tenebrosi regni, dove raggio di sol giammai non giunse. Mi accompagna e duce in così strane e sconosciute vie, le gesti tasso debole e tremante, con cose ancora spero di rivedere quelle beate luci che sono agli occhi miei pontano il giorno. Eccolo troppo nude, ecco il nocchiero che tra gli udistirti all'altra riva dove ha Pluto. Cara consorte,
d'impudico desire acceso il core, con freno al folle ardire che entra al mio legno. Non accorrò più mai corporea salma, si degli antichi oltraggi ancor nell'alma servo, acerba memoria e giusto sdegno.
a secco. Sing.
lunga alquanto, dilettandomi il core. Sconsolato cantore, il tuo pianto e il tuo canto, ma lunge, a lunge sia da questo petto, pietà di mio valor, non degno affetto. Ehi, sventura tua morte sperando, per ogni cieco dai miei preghi cittadina verno, onde qua l'ombra è tante, se vuoi cadavere infelice, primo sarò nel cielo e nell'inferno. Così vuole tua sorte, chi in questo attimo ti da te col mio lontano chiami tuo nome in mano e pregando ti accendo io mi consumo. Rendetemi mio ben, rendetemi mio ben. Rendetemi mio ben, parta dei sull'altra sponda, s'alcuno ne chi nieghi vaglia l'ardir se foran vani prieghi. È vago fior del tempo l'occasion che ser del colpa questi occhi amari fiori. Rendetemi mio ben, rendetemi mio ben, rendetemi mio ben. Thank you.
morte ampie campagne va chiamando Euridice. Io torno a porger preghi, perché il tuo nome al suo pregar si pieghi. Esce da queste luci amorosa dolcezza un quadraisti. Cercar altre ragioni interne
sì nobil tu lo concedi ai prieghi miei, signor cortese. Sia benedetto il dì che pria ti piacui, benedetto lo brano e dolce incanto, poi che per mia ventura feci acquisto di te per te. D'amor l'antica piaga rinfresca nel mio cuore. Così l'anima tua non sia più vaga di celeste di letto, si abbandoni il marital tuo letto. Assicura che la mi segua. Ahimè, chi mi nasconde dell'amate pupile in dolce lume? Forse di figlia putte le deità d'averno, perché io non sia qua giù felice a pieno, mi tolgono i radi luci beate. Che sol col sguardo altrui ben potete, ma che temi mio cuore, ciò che vieta tutto comanda amore. A nulla più possente che di uomini e dei, ben ubbidir dovrei. Che odo, ahimè, lasso. Santa porta mia dammi, con tal furore pur innamorati per aprirmi il mio bene, ed io consento. Thank you.
quel Diego in me sogno vaneggio. Quanto culto poter di questi orrori, da questi amati orrori, ma il mio grado mi tragge, mi conduce all'odiosa luce. Thank you.
rassommi core per la mara novella il mio dolore. Poi che non ho più spene ti ricorrà pregando, piangendo e sospirando per tutto mio ben. Che posso io più se non volgermi a voi, se ve soavi un tempo conforto a miei martir mentre c'è tiacque per farvi per pietà me collanguire al mio languire. Voi vi doleste, o monti, e lagrimaste, voi sassi al dipartir del vostro sole, ed io con voi lagrimerò mai sempre, e mai sempre torrò miei doglia ai pianto. Consolata sei, e consolarmi vuoi nei dolor miei, benché queste mie luci sien già per lagrimar fa. Così grave mia fera sventura, non ho pianto però tanto che basti. Se gli occhi d'arco avessi e spandessero tutti un mar di pianto, non farai duol conforme a tanti guai. Sai del mio mal pietà, per tua benignità. Ma mentre io mi querelo te, perché mi rispondi sol con gli ultimi accenti, prendimi tutti interi i miei lamenti. Grazie.
come a te già sopra l'altare dei cuore lo spirito acceso in sacrificio versi. Tu bella fusti e saggia e in te mi pose tu grazie sue cortese il cielo mentre ad ogni altra le sue doni scarso con di lingua di lode a te fastosa me quanto tenor più degna or altre donne son superbe perfide per chi le adora dischiettate instabili prive di seno e d'ogni pensier nobile onda la giorno fra di lor non la danzi non piaccia mai che per vite mina amor con aurea astral i cor trafficami allo segno e dal dolor in preda così ti donio figlio non è consiglio di generoso petto servi dal proprio affetto ti biasmo e periglio già sovrastare ti veggio onde muovo dal ciel per darti aiuta or tu m'ascolta e n'avrai l'onore maggior uoco arrivi car disperato fine con estremo dolore m'avvian condotto già sdegno ed amore eccomi dunque a te ragioni celeste padre or ciò che vuoi m'imponi troppo gioisti di tua lieta ventura or
dopo piagi tua sorte acerba e dura. Ancor non sai come nulla qua giù di ne fai cura. Dunque, se goder bravi immortal vita, gentene me qual ciel da sé invita. Si non vedrà più me dell'amata Euridice i dolci rei. Nel sole, nelle stelle, vagheggerai le sue sembianze belle. Vedi col tanto padre sereno degno figlio, se non seguissi i tuoi fedeli consigli. Saliam, cantam al cielo. Virtù verace, degno premio di sé, di letto e pace. Dov'è virtù verace, degno premio di sé. Hey, hey, hey.